praticamente inviato a risolvere un problema difficilissimo, che magari nella sua bontà e nel suo senso di dovere probabilmente aveva capito, ma era così legato al suo senso morale interno, direbbe qualcuno, che ha affrontato in qualche misura la sfida, e quando aveva capito che le cose si stavano per mettere male, cercava in qualche modo di dire vabbè, ma sono noie di lavoro, ok? Quindi è un libro che veramente lascia senza parole. Oggi abbiamo provato con tutti i bambini del Greste e i ragazzi di fare un'operazione diversa. Di solito dialogo io con l'autore e diventa quasi una chiacchierata tra due persone. Io oggi non voglio dire nulla. Voglio lasciare subito la parola ai ragazzi, ringraziando ancora tutti. Voglio soltanto farvi riflettere su un concetto che Carmelo fa, come dire, è un po' il filo rosso, il basso tono che accompagna tutto questo tribunale di carta. Mi pare che in una recensione ho scritto appunto tribunale di carta, contrapponendolo al tribunale di marmo, di cemento, quel tribunale che, essendo un tribunale umano, non ha saputo, come spesso accade, nei giusti tempi consegnare la sostanza alla forma. Quindi se il diritto è la forma, la giustizia dovrebbe essere la sostanza, in qualche modo, mettiamola così. E questo libro di carta, questo tribunale di carta, ha restituito, non potendo restituire chiaramente 30 anni di sofferenze, ingiustizie e maldicenze, all'interno del quale non voglio entrare, perché voglio che sia Carmelo e poi successivamente anche la famiglia Tragna a parlarvi di questo libro, di quest'uomo straordinario e di questa vita che ha tanto da dirci e che tutti in provincia di Agrigento, ma non solo, devono conoscere e hanno, non dico la possibilità, ma abbiamo tutti il dovere e dobbiamo avere la volontà di conoscere queste persone. Grazie Carmelo, grazie famiglia Tragna. Allora, io invito i ragazzi che hanno le domande a salire da qui dietro a raggiungermi. Allora, noi storicamente il Greste è iniziato nel 2006, ma già dall'estate 2007 avevamo le idee chiare, perché a Sanremo ha vinto la canzone di Fabrizio Moro, Pensa. Da quel momento in poi è diventato il leitmotiv un po' delle giornate della legalità. Mentre attendo i ragazzi, ricordo che negli anni abbiamo avuto tante riflessioni, tanti momenti molto significativi. L'incontro con i ragazzi del gruppo 3P Padre Pino Puglisi, l'anno scorso Ignazio Cutrò è venuto nel nostro oratorio. Quindi, facendo un bilancio, perché quando capitano questi ventennali ti soffermi a vedere tutto quello che hai fatto e ti accorgi che in realtà dedichiamo ampio spazio alla legalità. Il nostro campetto sportivo, dove i ragazzi passano molto del loro tempo, dal 2023 è diventato il Muro dei Giusti. Abbiamo Padre Pino Puglisi, Falcone Borsellino, l'anno scorso il Beato Livatino e quest'anno Giovanni Paolo II, perché chiaramente le frasi contro la mafia dalla Valle dei Templi riecheggiano ancora a distanza di più di 30 anni. Quindi noi accogliamo la prima domanda. Bimbi, ora tocca a voi. Assieme cantiamo Pensa e sarà l'inizio e la fine di ogni intervento. Chiaro? Pronti? 1, 2, 3, via. Pensa. Prima di sparare, pensa. Prima di dire, di giudicare, prova a pensare. Pensa che puoi decidere tu. Resta un attimo soltanto. Con la testa tra le mani. Pensa. Prima domanda. Bravi. De André cantava con ironia di un boss che dal carcere continuava a comandare, mostrando i compromessi e le debolezze della società. Rispetto alla realtà che hai studiato in questi anni, quanto è ancora forte questa mentalità mafiosa fatta di favori e come possiamo noi giovani difenderci da queste logiche? Grazie a tutti. Intanto permettetemi
di rivolgere un ringraziamento a chi mi ha voluto qui. Sono tornato a Santa Elisabetta dopo tanti anni che non mi capitava di venire, lo confesso, ho pure sbagliato strada da Raffadali perché la segnaletica era un po' balbettante e sono andato verso Cianciano. Vabbè, succede agli emigranti di ritorno, come li definisco in questi casi. Io questa sera devo dare atto al professor Francesco Rizzo che ha creato un'atmosfera insolita, coinvolgere i bambini, i ragazzi in queste circostanze credo che sia la vera chiave di volta per poter parlare non tanto e non solo di questo libro, ma per poter affrontare un argomento che a mio modesto parere si dovrebbe studiare nelle scuole, e cioè le lezioni di senso civico, le lezioni di civiltà, di rispetto, di cultura della legalità. Prima il sindaco diceva una cosa che io non solo condivido, ma la porto in giro quando vengo chiamato a tenere lezioni meritatamente di questo tenore nelle scuole di tutta Italia, e cioè il senso civico dovrebbe nascere dai fondamentali, dalle piccole cose. Noi ancora oggi, se ci riflettete, siamo abituati a lasciare l'auto anche in tripla fila solo per comprare il pane, e se non riusciamo a passare con l'auto e lo segnaliamo, e vi assicuro che succede anche a Roma dove vivo da 30 anni, e lo segnaliamo, ti senti rispondere: un momento, sto comprando il pane, cioè come a dire sei tu in torto che me lo stai facendo notare, no? Anche poco fa venendo qui c'era un'auto parcheggiata un po' male, non sono riuscito a passare, ma è un po' un vezzo che abbiamo. Allora qualcuno potrebbe dire: ma come ti stai soffermando su queste sciocchezze? Non sono sciocchezze, perché ai nostri figli dovremmo cominciare ad inculcare anche questa cultura del rispetto, del senso civico, del dovere civico. Quindi non lasciare le cicche per terra non è solo una retorica banale, ma è qualcosa che tutti noi dovremmo cominciare a inculcare ai nostri figli. Fatta questa introduzione, permettetemi di ringraziare per le bellissime parole che ha usato l'Arciprete, perché veramente mi hanno commosso. E gli sono grato infinitamente. Allora, la prima domanda che mi è stata posta è un po' una domanda che abbraccia un argomento molto vasto e mi permette di cominciare ad analizzare il testo di questo libro. Vedete, oggi per tutti voi dovrebbe essere un motivo di grande orgoglio avere qui due persone che hanno dedicato la loro vita non tanto al senso della giustizia, hanno dedicato la loro vita al senso dell'amore, l'amore per il proprio congiunto e dunque l'amore per la verità, per la riaffermazione della cultura della memoria, perché quest'uomo era caduto completamente nell'oblio ed è stato grazie a loro che io ho potuto scrivere questo libro e metterlo a disposizione della comunità. Io sono stato soltanto il medium, colui il quale ha raccolto le loro confidenze, perché non è facile dopo tanti anni aprire non solo plasticamente le porte di casa, ma aprire metaforicamente le porte del cuore e affidarsi a un giornalista come me, a uno scrittore come me, affidandogli tutte le confidenze, anche quelle più recondite. Perché vedete, chi leggerà di voi il libro, come è già successo anche al nostro Don, si renderà conto che c'è una parte di grande amore. Non è solo un libro inchiesta, un libro che affronta l'ottusità dello Stato, che ci fa arrabbiare quando scopriremo tutto quello che hanno vissuto, tutto quello che ha vissuto questa famiglia. È un libro che mette a nudo i sentimenti di persone normali, come ciascuno di voi. Siamo tutti persone semplici, persone normali, che facciamo cose semplici. Chi va la domenica a messa, come capitava alla famiglia Tragna, il collaboratore di giustizia che ha svelato la vicenda dolorosissima dell'omicidio di Giuseppe Tragna, a un certo punto ha confessato ai magistrati una cosa che mi ha veramente in qualche modo addolorato e commosso. Dice: io stesso, che ho dato la pistola agli assassini per ucciderlo, gli ho detto: ma siamo sicuri che dobbiamo uccidere questa persona? Dice: guardate che tutto casa e lavoro, è un uomo semplice, una persona normale, ma chi avrà potuto mai far del male? Infatti Pino Tragna ha fatto del male solo ai cattivi per poterlo spiegare ai bambini, non ha fatto del male alla società, ha fatto del male ai cattivi dicendo no a certe regole e non piegandosi a certe logiche. Quindi
Caro ragazzo, oggi bisognerebbe cominciare dal basso, a cominciare a capire che cos'è la cultura della legalità, il senso del rispetto. Ancora oggi purtroppo è vero, non vediamo più i morti ammazzati di un tempo. Anche qui io sono un cultore delle cose di mafia, ho scritto diversi libri che affrontano i temi di mafia. Nei miei libri troverete anche un pesante coinvolgimento di Santa Elisabetta, perché sappiamo tutti che Santa Elisabetta, insieme ad altri comuni vicini, è stata un po' il crocevia della guerra di mafia che si sarebbe scatenata di lì a poco tra Stigiari e Cosa Nostra. Io ho indagato a lungo il fenomeno, il sindaco con una punta di emozione ha ricordato come io avessi cominciato a lavorare proprio in quegli anni dolorosi. Io, ahimè, l'età anagrafica è quella che ci inchioda alla triste realtà. Ho cominciato a fare il giornalista nel 1983, era pienissima guerra di mafia, si correva realmente da un morto ammazzato all'altro, quindi si veniva anche in questi territori anche per questo motivo. Oggi l'idea che noi possiamo parlare così liberamente, quando un tempo c'era il coprifuoco in molte città della nostra provincia. Ne cito una per tutti, di cui era originario Pino Tragna, Favara. Io ricordo che tra la fine degli anni 80 e gli inizi degli anni 90, alle ore 18 a Favara cavava il coprifuoco, non c'era nessuno, i bar avevano le saracinesche abbassate. Provate ad andare oggi a Favara, è un fermento culturale, pullula di giovani, come stasera siamo in tanti qui, ed è bello vedere tutta questa giovinezza. Scusate se annego nella retorica, ma è quello che mi impone questo tipo di circostanza. È bello vedere tutti questi ragazzi che ci ascoltano, che magari dicono: ma cosa hanno questi grandi da dirci? Abbiamo da dirvi tante cose che vi potranno aiutare a vivere meglio, perché voi siete le nostre future generazioni. Grazie. Prima della seconda domanda tocca di nuovo a voi, chiaramente chi la canta meglio 300 punti in più. 1, 2, 3, via. E puoi decidere tu, resta un attimo, soltanto un attimo di più, con la testa fra le mani, pensa. Seconda squadra, seconda domanda. Seconda domanda. Lo tengo io.